Adesso devo intervistare un comico ricolorato Comico ricolorato, come ti chiami? Sì, sono io Come ti chiami ho detto? Mi muoco qua da qua Mi muoco qua da qua Io voglio dire che secondo me Ognuno è libero di lavare i piedi del grande me Mentre canta la canzone E vuoi fare la canzone? Questa è la canzone di me E se la canto c'è un perché La situazione E la medistica ha riuscito a giocare Con l'anichimistica Se voi apporniate a noi E non ci bisogna che ora vuoi Perché noi ti obblighiamo E se non vi indoligate ti diamo Se non vi indoligate ti diamo E chiaramente la canzone mi fa schifo E che basta preferisci? Basta chi Pipe Sai dove hai notato il pipe? No, nel naso Senti, perché io faccio un po' Faccio un po' di carattera per i poveri? In che senso? Tu mi dai 100.000 euro E io non sono più povero Sei sicuro di quello che dici? Si, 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 si Sto solifuso Non ti piero mai i soldi E adesso incinocchiti Lavoro i miei piedi Ma sei drogato? Io ti distruggo Adesso c'è preso Finamente sei mio Finalmente sono Mimmo Voi lo spinguto tu con me? Mi distrugati No Mi senti bene per il legno così? Ah, mi rimane E va bene, va bene, avventi tu Mimmi in occhio Parlo il mio suddito Parlo il mio suddito Parlo il mio suddito